Si è conclusa con un rinvio alla prossima seduta l'audizione avvenuta in videoconferenza presso la sesta commissione dei servizi sociali e sanitari alla sala pompiana dell'Ars alla regione siciliana, indetta dalla sua presidente onorevole Margherita La Rocca Ruvolo, durata per oltre 3 ore. I punti all'ordine del giorno hanno riguardato l'audizione in ordine alle recenti decisioni concernenti l'organizzazione aziendale dell'ASP di Siracusa, che hanno visto coinvolti il manager della stessa azienda sanitaria provinciale di Siracusa, dottor Lucio Ficarra, già alla guida qualche anno fa dell'ASP ad Agrigento, e il dottor Salvatore Iacolino nella sua qualità di direttore amministrativo della stessa ASP, anche lui alla dirigenza di quella agrigentina. Lucio Ficarra ha adottato la decisione di esautorare dal suo incarico Salvatore Iacolino. L'audizione è stata chiesta a suo tempo dalla parlamentare di Forza Italia, la siracusana Daniela Ternullo, per avere ampie delucidazioni sulle motivazioni del provvedimento preso. Lo scontro potrebbe avere anche il sapore politico, visto che l'ex parlamentare azzurro europeo Totò Iacolino ha dichiarato di aver ricevuto la prima contestazione proprio il giorno 7 ottobre, vale a dire, guarda caso, quello dopo le elezioni amministrative, ove entrambe, direttamente o no, erano impegnati per vie diverse. Più enigmatico e criptico l'intervento di Lucio Ficarra all'audizione, che ha detto di non voler riferire nulla sulla vicenda in quanto c'è in corso una vicenda giudiziaria. È stato anche sentito l'ingegner Mario La Rocca, dirigente del Dipartimento regionale per la pianificazione strategica. Secondo lui la Commissione regionale sanità non è l'istituzione competente a discutere su quanto accaduto, dovrebbe essere di pertinenza della giustizia ordinaria. All'audizione ha anche assistito il parlamentare di 5 Stelle, Giorgio Pasqua, come componente della sesta commissione, che ha affermato come dietro le quinte della questione Ficarra-Iacolino si celano interessi ed equilibri politici. Anche i sindacati siracusani della triplice CGIL, CISL e UIL hanno preso parte attiva alla vicenda Ficarra-Iacolino con un documento inviato al direttore dell'ASP e al presidente della regione Musumeci, che al momento detiene l'interim sull'assessorato alla sanità, lamentando il mancato riscontro sui reali motivi che hanno spinto il Ficarra alla revoca dell'incarico al direttore amministrativo dell'ASP 8 di Siracusa Iacolino. Per i sindacalisti della CGIL, CISL e UIL l'immediata destituzione di Iacolino senza una motivata giustificazione determinano una situazione di inquietudine e di tensioni nelle relazioni sindacali, specie in questo momento di pandemia, ove entrambi i personaggi dovrebbero essere coesi per fronteggiare l'emergenza sanitaria. Nella vicenda entra in campo anche il parlamentare Pippo Gennuso del PD, che a favore di Iacolino prende netta posizione, affermando come il provvedimento è anomalo e ha determinato l'improvviso recesso in danno a Totò Iacolino. Il parlamentare sostiene che siano state inconsistenti le argomentazioni di Lucio Ficarra in ordine a un provvedimento lunghissimo che disvela ragioni diverse, probabilmente di natura politica, la base del recesso. L'onorevole Pippo Gennuso ha anche preannunciato un'interrogazione parlamentare al presidente della regione Musumeci, che vede anche il sostegno di diversi parlamentari. Martedì prossimo, seconda edizione con la decisione finale.